Prego, entrate. Vi dico io cosa potete portare via. Anche se io credo che non si possa recuperare proprio niente perché è tutta roba vecchia. La casa è molto vecchia. L'ho ereditata dalla mia famiglia. Ci sono nata qui. Tutta la mia infanzia è qui. Tu fai troppo in domanda per la nonna. Certi cose non so perché. Sa così, tu senti. Oh buona, se sente. Shhh, la gente non l'ha da sapere. Ca, stamma tutta buona. Chiurchiù, chiurchiù. E brava, pa, si mosce, pa, non capisce, pa, da scelta, pa, da spetti. Pa, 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 pa. E mamma puliva, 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 sempre puliva, sempre puliva. Mamma, ma perché mamma fa così con me e con Norella no? E perché tu sei la prima figlia e se voleva l'uomo. Ma! Io apro la signora Foresta, nona! Sta signora di petto che ci guarda, guarda, guarda e cosa guarda! L'armadio! Non toccatelo ancora, vi prego! Lo zio era l'unico capace di rompere quel silenzio in casa mia. Quel silenzio contenuto ma dovuto. Al suo arrivo sembrava che le finestre si spalancassero, che la casa si illuminasse. E anche la mamma si illuminava! Parlami d'amore, Mario. Tutta la mia vita sei tu. Gli occhi tuoi. Ma qui non mi troverà mai. No, questo è il mio rifugio segreto. L'armadio. È bello. Al caldo tra i cappotti di mamma. Qui ci sono solo io. Anne, dimmi che sei tutta per me. Qui sulla tua corona lo soffro blu. Parlami d'amore.